Ben ritornati cari telespettatori insieme con noi. Siamo in diretta, abbiamo il piacere di riavere con noi in studio Gianangelo Bellati, direttore generale Eurosportello del Veneto, segretario di Union Camere del Veneto, quindi le Camere di Commercio riunite. Questa duplice veste con cui lo presento attiene anche ai temi che andiamo a trattare, che sono anche molto importanti e di estrema attualità, perché da un lato vediamo il ruolo che verranno ad avere le Camere di Commercio. Se ne parla poco in realtà, non sono molto informati al riguardo i telespettatori, abbiamo capito anche dalle vostre domande, i media non ne fanno una comunicazione approfondita, quindi bisogna capire verso dove si sta andando. Parleremo poi di una forma di centralismo sempre più spinta che si intravede, che trapela anche tra le righe di molti politici, come si esprimono, come parlano, e anche dei media naturalmente nazionali, cosa fanno intendere o non intendere, e vediamo verso quale deriva oppure verso quale non deriva andiamo a parare dal punto di vista economico. Si avvicina anche il semestre europeo e questo è un altro aspetto importante, che ruolo verrà ad avere il Premier Renzi e soprattutto forte di una credibilità che è stata appurata e confortata costantemente, però dovrà scontrarsi con dei colossi in Europa che sembra diano delle aperture, in realtà bisogna vedere se sono vere aperture di sistema. Insomma, verso quali prospettive anche economiche il nostro Paese sta andando in un momento estremamente delicato. Tra l'altro, ricordiamolo, il resto del mondo sta riprendendosi, ci sono segnali importanti, chi invece continua ad arrancare con dei dati in affanno è purtroppo il nostro Paese. Poi contestualizziamolo nella regione e vediamo anche qui dei risultati a confronto. Chi meglio di lei potrebbe aiutarci in questo lavoro per dare maggiori elementi di comprensione della realtà ai nostri telespettatori, che tra l'altro sono anche molto attenti, sono critici ormai, sono abituati ad essere critici. Ma diciamo che più critici si è, meglio è in questo momento in particolare, perché non dobbiamo prendere le informazioni come oro colato, bisogna cercare di capire, di filtrare tutto quello che ci viene detto. Per fortuna ci sono anche sistemi importanti di informazione come internet, ma anche lì bisogna stare attenti, bisogna riflettere, guardare dove siamo, come stiamo vivendo, quelle che sono le cose che possono succederci nei prossimi mesi, nelle prossime settimane, nei prossimi anni. E questa cosa implica una certa riflessione, quindi essere critici è fondamentale. Elena parlava della nostra appunto, della deriva o meno, no? Ci sarà o non ci sarà una deriva? Ebbene, se noi guardiamo i dati dell'imprenditoria privata, quindi le imprese, lì le imprese soprattutto dell'area nostra, dell'area più produttiva, l'Emilia-Romagna, tutta l'area della Lombardia, il Veneto è fortissimo in questo, hanno dei segnali positivi, l'export prima di tutto, ma comunque ci sono ancora dei segnali alcuni segnali inducono un certo ottimismo. Ma quando noi guardiamo la macchina pubblica, perché il problema dell'accentramento è un problema che riguarda la macchina pubblica, se vogliamo chiudere le province, le comunità montane, le camere di commercio, i telespettatori devono notare che stiamo parlando di enti piccoli e di enti locali che dovrebbero essere vicini al cittadino, mentre il Ministero normalmente devi andare con la valigetta fino a Roma per parlare per qualsiasi problema tu hai. Quindi sono soggetti che siano di emanazione locale o statale, sono vicini però al cittadino. Ma sono centri di costo? Sono centri di costo perché è giusto, la pubblica amministrazione deve costare come tutti i servizi devono costare e devono essere pagati dalle tasse che noi paghiamo. Il problema è come sono gestiti e quanto costano. Il fatto che ci debba essere una macchina statale, una macchina pubblica locale è un dato di fatto, perché altrimenti non ci sarebbe nemmeno uno Stato, non ci sarebbe un sistema pubblico. Però il problema è che questa macchina non costi troppo e che quello che costa generi utilità, dia efficienza, dia buoni risultati. Se noi guardiamo, abbiamo preparato per il pubblico, per capire meglio, abbiamo preparato delle diapositive, delle slide, se la regia è in grado di trovare in tutte quelle che ho dato la numero 10, riguarda il debito pubblico. Ebbene, noi siamo già in una deriva per quanto riguarda quella che è la macchina pubblica. Quindi da una parte abbiamo il sistema privato sta funzionando, lavora bene, però viene schiacciato dal peso della macchina pubblica. E la cosa interessante da notare è che negli ultimi 3 anni, da quando è stato cominciato con Monti, questo processo brutale di accentramento che viene venduto dalla stampa nazionale,
dai grandi opinion makers, da coloro che dicono le opinioni, che fanno opinione, che bisogna farlo per risparmiare da una parte, infatti perché gli enti locali, esatto, eccola qui, gli enti locali sono inefficienti. Ebbene, questa qui, che è una diapositiva di Banca d'Italia, dimostra esattamente l'opposto. Vedete come... Quindi è di Banca d'Italia, non è nemmeno dell'Unioncamere, no, ammesso che noi fossimo un ente poco serio, cosa che non è. Ebbene, questa qui riguarda appunto sia come è diviso il debito pubblico fra lo Stato e gli enti locali. La parte rossa, quando vedete la pancia rossa o la linea rossa, quella è la componente di debito pubblico provocata dagli enti locali, che voi vedete che nei momenti di maggiore crisi arriva al massimo al 5% del totale. Quindi il totale, la maggior parte, il 95% del debito pubblico, non diamo colpa agli enti locali, è colpa della macchina statale. Questo deve essere chiaro, tabellina Banca d'Italia. Ma il dato interessante è la parte finale, guardando sulla destra, che sono praticamente gli ultimi 3 anni del debito pubblico. Il debito pubblico sta salendo vertiginosamente nell'arco degli ultimi 3 anni, avvicinandosi a quel picco che voi vedete a metà nel 1921, poco prima che arrivasse Mussolini, la dittatura. Allora, cosa succede? Se voi vedete, sale fortemente negli ultimi 3 anni, quando, soprattutto, in coincidenza con i governi tecnici, da Monti in poi. Perché quello che la gente deve sapere è che è dimostrato, non solo in Italia, ma in tutto il mondo, dove c'è centralismo, c'è spreco. E perché c'è spreco? Perché c'è mancanza di responsabilità, non vengono motivate le entità locali a lavorare, ad essere quindi responsabili delle entrate fiscali e dell'uso dei denari che hanno a loro disposizione. Quindi ogni qualvolta c'è centralismo, c'è pericolo, lampadina rossa che si accende, no? E se noi guardiamo quello che abbiamo visto poco fa... E c'è meno benessere per diffuso, quello è un altro problema. Quello è un altro problema ancora, questo è un altro problema riguarda anche, i cittadini. Esatto, culturale, che riguarda tutti. Cioè, quello che noi vogliamo dire è questo: indipendentemente dalle camere di commercio, le province, le comunità montane, dopo vi posso far vedere quanto valgono rispetto alla spesa pubblica, valgono pochissimo, stiamo parlando in totale del 2%, perché poi le camere di commercio valgono lo 0,2-3%, le comunità montane ancora meno, quindi stiamo parlando di cifre bassissime. Eppure vengono colpiti questi enti locali a vantaggio poi della macchina centrale, quindi centralismo. Questo porta povertà. Ecco, questo io vorrei che fosse chiaro: il centralismo in tutto il mondo porta povertà. Ma in questo caso è un centralismo peggio di quello di Mussolini, perché Mussolini in realtà, quando arrivò dopo quel picco di debito pubblico che noi abbiamo visto, non distrusse gli enti locali. Vennero modificati, mise i suoi uomini, ma gli enti locali restarono. La macchina dello Stato si formava del corpo centrale a Roma e poi di tutte le sue diramazioni. Invece oggi noi stiamo assistendo ad un fenomeno anche culturale, antropologico vorrei dire, diverso. Si pensa che dal centro tutto possa essere governato. In tutti i paesi dove questo è stato fatto c'è stata da una parte creazione di povertà e dall'altra, quello che diceva Elena, c'è stata concentrazione di ricchezza. E questo è un fatto pericolosissimo che sta avvenendo sempre di più. Ecco, la cosa che a me ha fatto riflettere abbastanza è stato, ne parlavamo prima fuori onda, no? Tra una famosa trasmissione radiofonica, peraltro emittente nazionale, dove possono chiamare anche i telespettatori, che hanno fatto, stavano più o meno parlando di questo argomento alla luce poi della riforma del Senato, di cui si sta anche parlando. I telespettatori, contrari a certe modifiche, osservavano in modo insistente il venir meno di una forma di democrazia, il venir meno costante di una possibilità per la gente, per il popolo, di manifestarsi a vario titolo, a vari livelli, anche col fatto stesso che non c'è più l'elezione, ci sarebbe più l'elezione diretta, no, dei senatori, poco conta, però è sempre una cosa simbolica che il cittadino sente venir meno. Poi adesso stanno susseguendo dei governi non di elezione popolare, e le risposte date azzittivano, proprio mettevano a tacere queste istanze di pancia, diciamo così, cercando di continuare a insistere sotto l'aspetto del centralismo benefico, dove addirittura bisognerà mettere in discussione con il titolo quinto le stesse regioni. Assolutamente.
Cosa che ti provoca un po' di, soprattutto in certe, un po' sì, di ansia, ma no? vuol dire anche Però mettere, cittadino inascoltato, quello è il sì, problema che mettono in discussione anche i servizi pubblici essenziali. Guardiamo la sanità che funziona meglio in alcune regioni, dobbiamo abituarci a pensare che centralisticamente evidentemente ci abbasseremo a livello della sanità peggiore, perché ovviamente le eccellenze verranno sacrificate all'altare del centralismo, quindi chi è più bravo diventerà meno bravo, questa è la conseguenza, ma quei cittadini hanno ragione. Ma hanno ragione a sentire il fiato di questo centralismo alias dittatura, gravissimo in questo momento, perché va contro la libertà dei singoli uomini, quindi stiamo parlando di un fatto gravissimo che riguarda proprio la cultura della nostra società che non era abituata a questo, perché se noi guardiamo anche l'elezione, non è solo un problema eleggere o non eleggere, il problema è anche dell'elezione, senza il sistema delle preferenze. Io ricordo che quando noi organizzavamo convegni, incontri, avevamo sempre dei deputati, dei senatori che gradivano essere presenti, perché così poi si facevano conoscere e alle prossime elezioni potevano dopo ottenere delle preferenze. E il cittadino sperava che fossero portavoci di una qualche istanza oggi territoriale. Noi, praticamente questi nostri senatori deputati non li conosciamo, non li vediamo, siamo noi che dobbiamo farci vivi con anche notevole fatica per riuscire a far capire le nostre istanze, che poi sono le istanze di tutti, perché anche loro hanno famiglia, anche loro hanno attività sul territorio, cioè è un interesse comune, non è un interesse di pochi. Ecco, il pericolo è questo. Noi abbiamo anche un po' una spiegazione, c'è una spiegazione razionale a questo processo di brutale accentramento. Un terzo di quel debito pubblico che voi avete visto riportato su quella tabella, 700 miliardi, perché anche questo dobbiamo dire, noi con queste manovre di accentramento abbiamo messo il debito pubblico fuori controllo. Vorrei che qualcuno mi dimostrasse, dei nostri grandi esperti, che il debito pubblico è sotto controllo. Il debito pubblico è fuori controllo. È arrivato ad aprile a 2.146 miliardi, sta aumentando praticamente negli ultimi 3 anni, da quando abbiamo i governi tecnici. C'è stato un leggero calo, vediamo verso anche il fatto del governo tecnico non è indice di grande democrazia, ovviamente. Ah, no, ma l'abbiamo subito. Sono un po' ironico dicendo di grande democrazia. L'aumento è di circa 10 miliardi di euro al mese. Questo è sinonimo di un debito che tu non riesci a bloccare, cioè per assurdo più riforme fai, perché le riforme vanno bene, ma devono essere positive, più riforme fai, più il debito pubblico aumenta ed è fuori controllo, perché per bloccare quell'ascesa dovremmo o ridurre il deficit annuale all'1%, che vuol dire tirare via altri 30 miliardi dai soliti noti, dai. Ai soliti noti, e questo è impossibile perché l'economia va giù ancora di più, ma nello stesso tempo tu dovresti cercare di aumentare al 3,5 almeno per cento il PIL, ma il PIL tu non lo puoi far aumentare perché qualcuno a Roma decide aumentiamo il PIL lo fa aumentare la gente che protesta e che vuole invece essere ascoltata. Ognuno di noi fa aumentare il PIL col proprio lavoro, con la propria assiduità e costanza nel lavoro, la propria fantasia, la capacità di resistere alla crisi. E con i consumi. Esatto. Con i consumi quello che le nostre imprese, i nostri imprenditori fanno, quello che il nostro sistema anche di enti pubblici locali cerca di fare, perché poi guardiamo anche ad un altro fatto, se noi prendiamo la tabellina subito prima, la tabellina numero 9, che riguarda cosa? Che riguarda la spesa pubblica. La spesa pubblica, noi non possiamo mai lavorare per medie nazionali, non lo fanno i grandi paesi come la Francia, non lo dobbiamo fare noi. Le medie pubbliche non vanno bene, le medie nazionali, noi dobbiamo guardare le medie regionali o possibilmente i macro regionali. Voi vedete in basso si vede poco, abbiamo la spesa delle regioni più virtuose che è fra il 30 e il 35% del totale della spesa pubblica, del totale del PIL generato in quella regione. Quindi la spesa pubblica fratto il PIL di quella regione dice che ci sono alcune regioni dove l'amministrazione pubblica costa pochissimo, altre dove costa invece tantissimo. Allora lo Stato, invece di andare a toccare la spesa pubblica di chi spreca, viene a toccare la spesa pubblica soprattutto invece di chi è efficiente, di chi ha dei meriti. Anche questo è un altro aspetto culturale, di colpire chi ha dei meriti e avvantaggiare coloro invece che sono spreconi. Anche questo è un fatto, ripeto, di approccio culturale che a noi non va bene. Noi volevamo i costi standard, noi volevamo il federalismo fiscale. In altre parole, noi volevamo la sussidiarietà, cioè avvicinare la cosa pubblica al cittadino, come vuole anche la nostra Chiesa, perché
Anche il sistema Chiesa si basa sul sistema federale, dove tu hai il Papa che si occupa di alcuni temi, grande potere ai vescovi, grande potere alle parrocchie. Il sistema della Chiesa come organizzato è un sistema di sussidiarietà e questo dovrebbe essere anche nel sistema pubblico. Assolutamente il contrario, stiamo andando in direzione assolutamente opposta e quindi andiamo anche contro la figura basilare, essenziale, che è l'uomo alla fine, nella nostra società. Si distingue per il grande valore che tu dai alla vita del singolo. Ma anche la responsabilità individuale, cioè la responsabilità sentita vicino a... Quindi ecco perché il problema non è tanto chiudere o non chiudere le camere di commercio, le province, le comunità montane. Queste sono delle conseguenze. Bisogna guardare la causa. Perché stiamo arrivando a questo? Quale disegno? La causa, esatto, è tutta un'altra. Allora, dicevo poco fa, quale potrebbe essere la causa? La causa potrebbe essere molto brutta. Ed è questa: abbiamo un debito pubblico fuori controllo. Un terzo del debito pubblico dipende da situazioni estere, da qualcuno che dall'estero ci compra i nostri BOT, CCT, il debito pubblico italiano. Questo qualcuno in 2 secondi potrebbe dire: no, non lo compro più questo debito pubblico, non è affidabile. Aumenta allora lo spread e questa è subito la conseguenza. Qualcuno può strumentalizzare lo spread e quindi può cadere un governo. Allora a quel punto, per rimanere il governo in piedi, quel governo deve rispondere a queste finanziarie che sono all'esterno. Queste finanziarie sono quelle finanziarie che stanno portando il mondo, quindi non è un problema solo italiano, ad un livello di concentrazione di ricchezza che nella storia si è avuto ancora, ma che dice che normalmente si arriva fino all'1%, cioè l'1% della popolazione detiene praticamente tutta la ricchezza generata in un dato paese. Questo è il trend, la situazione verso la quale stiamo andando. Ed è una situazione dove più avanti di noi sono proprio le finanziarie site nel paese Stati Uniti, dove c'è una maggiore differenziazione di ricchezza. Allora noi abbiamo fatto uno studio con un professore dell'Università Bocconi, dove abbiamo visto che cosa succede quando si concentra la ricchezza. Abbiamo delle slide della 14, la 15, la 16 e la 17. Credo che riguardano che cosa? Riguardano la mortalità infantile. Le vediamo allora, adesso. le vediamo, quindi perfetto. Mortalità infantile. Ahimè. 14, 15 e 17. Adesso ce le interessanti e drammatiche. Guardate dove gli Stati Uniti stanno. Gli Stati Uniti, coloro che detengono poi gran parte del potere di queste finanziarie, guardate, stanno in alto a destra, cioè vuol dire che hanno, come danno collaterale di questa concentrazione di ricchezza che da loro è altissima rispetto a noi, hanno il livello più alto. Tanto più c'è quindi concentrazione di ricchezza, tanto più tu hai mortalità infantile. Pare impossibile, eppure è così. Mancano magari i servizi sanitari. La gente per risparmiare non fa i vaccini ai bambini, non c'è abbastanza aiuto da parte della società, non c'è ridistribuzione del reddito per aiutare le persone più deboli e quindi muoiono i più deboli, muoiono per primi i bambini. Ma poi quella dopo è anche quella che è interessante, perché i disturbi mentali sono poi un costo per tutta la società. Anche qua gli USA svettano gli Stati Uniti, che sono il modello al quale noi stiamo tendendo in questo momento, no? Svettano perché evidentemente c'è una società che è poco comprensiva dei problemi degli altri ed ecco quindi che il dio denaro in questo caso provoca un ulteriore danno che è quello appunto del disturbo mentale. Ma guardiamo anche ad altre cose, ma ce ne sono di danni collaterali tantissimo. Il sovrappeso, possiamo guardarlo con simpatia, guarda quel signore che bello cicciotto che è, ma il sovrappeso vuol dire anche problemi grossissimi sanitari e quindi ci sono degli effetti indiretti terribili della salute. E guarda chi svetta lì, ma ovviamente... anche mangiare male, junk food che costa anche meno, cibo spazzatura che ti ingrassa tantissimo. E poi anche, se andiamo a quella dopo, il tasso omicidi. Più concentrazione di reddito c'è, più c'è un numero alto di omicidi. Un contenimento insomma dell'aumento demografico, cercare di diminuire. Esattamente. Il problema è questo, che il mondo non può andare avanti in questo modo e questo è un sistema che rischia di implodere, perché la storia, per chi studia un po' la storia, quando la concentrazione di ricchezza è eccessiva, tu arrivi al caso di Re Sole in Francia e dopo sappiamo che cos'è successo in Francia quando c'è stata una concentrazione di ricchezza. Ma la cosa più importante ancora è che la ricchezza concentrata porta malessere, mentre invece la distribuzione della ricchezza sulle fasce della popolazione, quindi la minore concentrazione di ricchezza porta benessere.
Ecco, io chiedo questo, poi andiamo subito in pubblicità, ma non è un rischio per un sistema governativo, la storia dovrebbe insegnare, che a un certo punto si arrivi all'implosione del sistema, ovvero se tu hai un benessere diffuso, il classico piatto di pasta asciutta per tutti, e gli italiani dagli pure la vacanza e l'automobile, quello che gli serve, non ti protestano, sta tranquillo, puoi fare quello che vuoi, anche i tuoi sacrosanti comodi, ma tutto sommato il sistema va avanti. Se invece lo riduci in difficoltà, prima o poi il meccanismo ti si ribella contro, e allora hai quello che succede in altri paesi, che per carità gli italiani sono buoni come il pane, docili, mansueti, e sono forse uno dei popoli più tranquilli al mondo. Però ci possono essere sempre dei movimenti che poi alla fine scaturiscono, magari i giovani a un certo punto si stancano anche, prendono una consapevolezza inaspettata, e i cicli e i ricicli ce lo insegnano e magari reagiscono. Sì. Quindi è rischioso anche un sistema di questo tipo, cioè mi viene da pensare, perché da molti studiosi di questi fenomeni di concentrazione della ricchezza dimostrano, ma anche tutte le teorie economiche, che quando una situazione va fuori controllo come quella nostra italiana, che cosa avviene? Avviene un fenomeno quasi irrazionale e fuori controllo, per cui le riforme che vengono portate avanti, guardiamo le ultime riforme che sono state fatte, se volete poi le possiamo vedere una ad una, sì, sì, dopo lo facciamo, diventano devastanti. Ecco. Cioè le riforme che sembrano che siano la soluzione di tutto. Il nostro Premier parla ogni momento di riforme, allora tutti pensano, ah che bello, la riforma vuol dire che domani sto meglio, con la riforma è finita, la crisi è finita, io sto bene da domani mattina, è finito il problema che ho a casa mia, l'azienda che non funziona, i soldi che non ho, tutto risolto. Ebbene, in questi casi, quando la situazione arriva a certi livelli, le riforme dovrebbero essere fatte con tanta saggezza. Quando vengono fatte in fretta, come ce le stanno propinando in questo momento, hanno esattamente l'effetto opposto, e la salita del debito pubblico dimostra proprio che hanno l'effetto esattamente opposto. Detto questo, per vedere che cosa succede con le varie riforme, se parliamo di riforme recenti mi viene subito in mente la riforma Fornero, nelle sue esempio eclatanti. Ma quelle sull'istruzione, le spending review, assolutamente, ne abbiamo tante da portare ad esempio. Ne parliamo subito dopo la pubblicità, quindi non perdeteci.